E what's up a tutti ciurma e benvenuti da giocherina in questo nuovissimo episodio su Resident Evil 4 Remake Vi ricordo ragazzi che il vostro sostegno con il like è assolutamente fondamentale affinché la serie possa proseguire Per cui se volete il prossimo episodio vediamo di riuscire a raggiungere almeno i 30 like ragazzi So che ce la possiamo fare Ve ne chiedo veramente pochissime e per voi soltanto questione di un secondo Per cui mi raccomando spolliciate Ed eccoci qua di ritorno dopo che la volta scorsa ci siamo divertiti Direi tipo tantissimo ragazzi col carrello nella miniera Il problema è che purtroppo il caro Luis è stato ammazzato È stato ammazzato Una cosa che comunque mi è dispiaciuta direi Anche abbastanza perché cioè Non è vero che l'avevamo vissuto poco come personaggio ragazzi Però cioè sembra quel tipo di personaggio a cui comunque ti affezioni no fondamentalmente Quello un po' simpaticone che c'è alla fine sicuramente magari a buoni intenti Quindi ci sono rimasta male E quindi adesso dopo aver fatto un magnifico incontro con Krauti È arrivato il momento di andare a prendere di regola Ashley L'abbiamo vista ragazzi trascinata all'interno della torre o comunque qualsiasi cosa sia quella roba Però prima di cominciare ragazzi volevo farvi un piccolissimo appunto Per quanto riguarda a volte quello che scrivete nei commenti Perché non è successo solo la scorsa volta quindi non è stata la prima volta ragazzi Che qualcuno di voi nei commenti ha semplicemente praticamente anticipato Quello che sarebbe successo la volta successiva Io so che magari ragazzi comunque probabilmente non lo fate con cattiveria Nel senso non lo fate con l'intento di spoilerare Però visto che questa cosa ragazzi potrebbe essere effettivamente vista come uno spoiler Vi vorrei pregare di evitare di fare qualsiasi tipo di anticipazione Nei commenti da questa volta in avanti Perché è vero che comunque il gioco ragazzi è un remake Ma comunque i remake non sono proprio tale quale spiccicati E i giochi originali quindi magari qualche differenza ci può essere Per cui per favore e per cortesia ragazzi evitate qualsiasi tipo di anticipazione E spoiler nei commenti grazie Una cosa purtroppo ragazzi molto triste che sto notando E che appunto sono estremamente a corto di munizioni Qualcuno di voi mi ha consigliato comunque di cercare di rifornirmi il più possibile In ogni caso comunque avrei pensato di farlo ragazzi Perché veramente non mi è rimasto più nulla Quindi ho preso munizioni di pistola Questo spray medico Di qua sembrerebbe non esserci più niente ragazzi Allora intanto ragazzi direi di incastonare due belle gemme In questo orologio stravagante Cosiddetto stravagante Quindi una rotonda, una rettangolare Ovviamente andiamo subito a venderla insieme a questa benedetta carabina automatica Ragazzi perché ricomprerò direttamente lo stingray Quindi vendiamo queste due cose qua Quindi riacquistiamo ovviamente lo stingray Visto che ci siamo Allora qui ragazzi c'è anche questa broken butterfly Che impiega proiettili magnum Ergo ovviamente ha più capacità di danno Visto che abbiamo parecchie pesetas Abbiamo abbastanza spazio nella valigetta Direi di prenderla perché comunque ragazzi Sicuramente d'ora in avanti ci sarà utile Intanto ripariamo anche il coltello Ripariamo il giugotto Direi di aumentare la velocità di ricarica della magnum ragazzi Perché comunque potrebbe essere problematica la ricarica lenta ovviamente Aumentiamo la velocità di ricarica dello stingray Anche la sua capacità e anche la sua potenza Aumenterei anche quasi quasi la capacità del caricatore Ed appunto ragazzi della pistola magnum Tanto comunque avevamo un bel po' di pesetas Tanto vale impiegarle così Visto che ci siamo ragazzi E un bel po' di spinelli Direi di scambiarne due per questa polvere da sparo E altri tre per questa polvere da sparo Ragazzi ci serve assolutamente Di fabbricare nuove munizioni Quindi allora intanto andiamo giù ragazzi Di munizioni carabina Andiamo giù di munizioni fucile E per ora direi che siamo a posto così Perché comunque munizioni per pistola Qualcosina avevamo raccolto Meno male che avevo tenuto ragazzi Sti proiettili magnum Anche se i primi effettivamente che avevo trovato Li avevo venduti Quindi posizioniamo qui la magnum Ovviamente risalvato la partita ragazzi Mi sa proprio che è arrivato il momento Di proseguire Quindi io ti ringrazio caro Eusti Come sempre per la tua incredibile consulenza Allora con questi ragazzi direi di non sprecare troppi colpi Quindi facciamo direttamente così E proseguiamo quindi Ok polvere da sparo L'ho recuperato alla breccia Piantina verde Pesetas D'accordo Ricarichiamo un attimino Prima di andare avanti E eccoci qua ragazzi Questa è la porta Il portone Forse è meglio definirlo tale Quante munizioni Mi stanna da Eh Mi sa che è veramente preoccupante La situazione Andiamo ragazzi E così Ti ho consegnato Ragazza come promesso Ah Krauti Di al nostro signore Di non dimenticare La fedeltà del suo servo Ramon Ma il caro Leon Ah niente Se la porta via Fermate Krauti Eh calla Che pareva Che stolto Signor Kennedy Aver ricevuto In dono La grazia Di Lord Tu parli troppo E puoi non riuscire Tu Voli Oh cavolo Cioè ha presi Ha sparato Basta Cioè troppe chiacchiere Nel te voglio sentire Oddio Che è questo schifo Permettiti di mostrarti Il potente Che mi ha conferito Il mio parole Un potere divino Oh shit Oddio No regà Ma che schifo è Che schifo è Regà Oddio Aspettate Aspettate Che cosa Io non Davvero non so Cosa aspettarmi Ragazzi Non so Cosa aspettarmi Cioè nel senso Che tipi di attacchi Farà Il bastardo Ma attaccherà Le spalle Oddio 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 Se muove Se muove Troppo velocemente Per i miei gusti Oddio Oddio No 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 Oh Oddio Non t'azzarda A vomitarmi addosso Non t'azzardare Schifo di merda Oh cazzo No regà Cioè mancava La merda Che esplode Regà Allora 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 Questa può essere Un grosso guaio Oddio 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 Che devi fa? No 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 Minchia come spara Il vomito Sto porco Schifoso Lurido Ma non ti vergogni No io non voglio Nessuna parte In questo spettacolo Di merda Letteralmente di merda Oh cavolo E dai Continua a farmi colpire Dalla gettata Del vomito Che schifo Oddio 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 Regà Cioè Cioè È inafferrabile Sto porco Continua a muoversi Il bastardo Che devi fare Dove vai? Ok Non me dia Adesso sbuca Dell'acqua Ok via via Mamma mia Meno male Sono riuscito A evitarlo Per una volta Allora Io Immagino Ma lo zotico Bastardo Sei te Eh Per essere un povero Stronzo Ammuffito Forse solo Stronzo Ma questo Si possono Esplodere Ah Beh No no Non ti avvicino Oddio Via via Madonna Regà E che cavolo Madonna Posso sta pure Guarda dove cazzo Ha piazzato la merda Sto schifoso Lurido E dai E infatti Niente Ci metterò Una vita Guarda lo stronzo Ammuffito Come l'ha definito Lio Oddio No no Ah si Ma Cioè Eh Aspetta Cioè Io Io non sto seguendo Cioè In quale modo Assomiglierei A tuo padre No perché Non mi è rimasta Chiara la questione Ah la fessa Di tua sorella Mi ero appena curata Cioè È una cosa Allucinante Questo Ecco qua Niente Per spararli Un paio di volte Mi sono fatta colpi Come una polla Misceletta Di piande Curiamoci un po' Forse Ok Ok Sì Sì Oddio E raga Niente Io c'ho paura Dello spruzzo Qua C'ho paura Dello spruzzo Ma il verme Ma te sei visto Te amico Te sei visto Che gli devo fa' Ah Nell'occhio Che schifo Che schifo Ah Non me strilla addosso Oddio No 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 E porca vacca Miseriascia Oddio La cascata La cascata La cascata arrivò No regà Ma dai Ma quando finisce Ancora Oh Ma porca vacca Ma la pianti Ok Piantine verdi Meno male Era giusto quello Che volevo Misceletta Curiamoci un po' Anche se regà Sta battaglia La vedo Dura e lunga Dura e lunga Ragazzi No Vabbè regà Pessimo Tempismo Cioè Mi sono fermata Giusto in sto momento E dai Niente Non c'è sta niente Da fare Qualche altro barile Da queste parti Per caso Qualche altra Sembra L'agente La vedo La vedo Dura Ragazzi Boom bitch E già siamo a tre Merdaccia No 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 Non mi sgomitazzare Addosso Per favore Ok Accidenti Oh Eh dai E so due Porca vacca Oh Manca il tempo Devo remuovermi Assore Dai a mamme Hai detto che ho Di tuo padre Mi chiedo che il rapporto Avessi con tua madre Ok L'ho colpito Oddio Devo arrivar Al pianone sotto Fermi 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 Allora Con la Manium Ragazzi Almeno Siamo riusciti ad arrivare Già a questa seconda fase qua È molto più veloce Ovviamente La cosa Non me tocca Non me tocca Oddio Regà Oddio Regà È terribile Tutto ciò Veramente terribile Sta boss fight È spaventosa Porca loca È proprio spaventosa Niente Allora il giubbotto È andato Regà Il giubbotto Mannaggia La miseria Oh È su Spray medico Ah Dice a me Malato Sto nano Malefico Mannaggia Mi ha colpito Dalla sotto Ma ci rendiamo conto Regà Calma Il sangue freddo Curiamoci Ok Stiamo un attimo a riparo Perché sta Fa la cascata De schifo Questo è l'unico modo Forse per ripararsi Ragazzi Mamma mia Me sono salvata di nuovo Per puro culo Proviamo a riusare La magnum Attenzione Cioè io c'ho paura Regà Degli attacchi A distanza Di sto maledetto Bastardo Bastardo No Non ci provà Minchia Di nuovo Mi sono salvata Per buco di culo Ragazzi L'ho ricolpito Oddio No no E dai No Per la merda Esplosiva No Aiuto No no Ma Leon Ma regà Ma Ma vi rendete conto Cazzo Non c'ho più cure Regà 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 Guai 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 Grossi Guai Grossi Guai Piantine Piantine No Solo una me ne è andata Maledetti Curiamoci No L'esplosione No Mamma mia Regà Ok L'ho ricolpito Oddio Andiamo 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 Suppongo Non sia purtroppo L'ultima fase Temo Foder Uh Una pianta verde Regà E' un guaio Un grosso guaio L'ho mancato L'ultimo colpo di mani Un che avevo Oddio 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 Che cazzo è successo Mamma mia Regà Sto nella merda Sto nella merda Sto nella merda Piantina verde L'ultima piantina verde Che abbiamo Sto nella merda Oddio Ma dove cazzo è sbucato No Ok Ok Ti va male Se va male Pezzo di merda Ti farò chiudere Quella maledetta boccaccia Eh Crociamo le dita Lì Oh cavolo Ok No Regà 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 Non so L'avrò colpito Almeno un paio di volte Ma mi ha dovuto colpire Pure lui Oddio Devo tenere sempre Sotto occhio Dove sta E che sta a fa Piantina Dimmi che era Piantina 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 Curiamoci Sta facendo il getto Pazzesco Aspettiamo che finisca Bastardo Si è spostato No è da panico Eh È da panico È da panico Eh dai Ma sempre Mi colpisce Sempre la merda Che esplode No Sii Regazza Regazza Rossetto in crema Io mi dovrei mettere lo stesso rossetto Se metteva sto porco schifoso Ma anche no Regazza Ehi Dai Contentissima ragazzi Contentissima Secondo tentativo Cazzo se è complicata sta boss fight Cioè l'hanno L'hanno fatto parecchio Bastardello direi Perché comunque si muove in continuazione Adesso non mi ricordo sinceramente come fosse Nell'originale Ma non mi sembra di ricordare Che ci fosse tutto sto movimento Sinceramente Quindi Adesso Adesso Direi di andare avanti Segui Ashley Dobbiamo seguire Ashley Dobbiamo seguire Krauti Non c'è tempo da perdere Dobbiamo andarla a prendere Sto maledetto Quindi non ci resta Intanto Per rompere questi Barili meravigliosi Qua sotto Prendere questa roba Granata Piantina Un sacco di pesetas Di crearci una bella misceletta Di usarla Now Ci fa dura Eh Sì La so lì Me ne sono resa conto Qualcosa Qualcosa me l'aveva detta Sta cosa Quindi Scendiamo E mi chiedo Che cacchio c'è Dovrà fare Krauti Con Con la povera Piccola In difesa Ashley Però Leon ragazzi Ride in faccia Al pericolo Ovviamente La seguirà Fino in capo al mondo Cosa succede No Krauti Se ne va Se ne va Con Ashley Cioè Sto a fare Tutta sta strada Pazzesca Per Per riprendermela E continuano a portarmela via Che pallonze Ragazzi Vabbè Allora Cosa abbiamo qua intorno Barito Pegetage Ovviamente Che è sta musica Di ambiance Così ansiogena Qua non c'è altro Abbiamo preso solo delle Pegetage Ragazzi Niente altro di Troppo trascendentale Quindi continuiamo Da questa parte Ovviamente Senza troppo Perdere tempo Il ratto Ho fallito Mio signore Non sono stata in grado Di adempiere al vostro Ultimo ordine E mantenere il ragazzo Lontano dal sentiero Del male Ho scorto il primo Barlume di malvagità Nel padrone Ramon Quando era più giovane Un giorno ha scoperto Che una dei servitori Lo prendeva in giro Di nascosto Chiamandolo Pulgarcito E l'ha convocata Nelle sue stanze private Dopo averla forzata A inginocchiarsi Dinanzi a lui Ramon ha tirato fuori Dalla tasca Una fiala di acido Solforico E gliela schizzata Sul volto Un tizio Non vendicativo Direi Il giovane padrone Fissava la donna Con soddisfazione Mentre lei si contorceva Agonizzante E la pelle del suo viso Si scioglieva Ancora oggi Quel suo ghigno Malefico Appare nei miei Peggiori incubi Col passare del tempo La perfidia di Ramon Si è fatta sempre più profonda E quella setta infernale Ha capito di poter Deviare il suo cuore Vulnerabile Che siano maledetti Hanno malimpollato Il padrone e Ramon E lo hanno reso Il loro burattino La cosa peggiore di tutte È che sono riusciti a usarlo Per scatenare la Splagas Che la famiglia Salazar Aveva combattuto Così a lungo E duramente Lord Diego Le garantisco Che continuerò Fino alla fine A sorvegliare Il padrone e Ramon Qualunque sia il destino Che ci attende Sono una fedele servitrice Della famiglia Salazar Fin dal giorno In cui sono nata E questo È il mio dovere È la mia penitenza Quindi Praticamente Hanno soggiocato Insomma Questi della setta Granata Risorse Piantina Questi della setta Hanno soggiocato Questo coglione Facendo sì Che liberassero Insomma Anche la Splagas Che a quanto pare La famiglia Salazar Invece aveva cercato Almeno non devo nuotare Di combattere Eh meno male Perché nuotare In queste acque Guarda sinceramente Una bella lacrimuccia Viola Altre pegettage E qua sembrerebbe Non esserci altro Qua neanche Perfetto Prendiamo la barchetta E inseguiamo Krauti Che sta portando via A tutta birra La povera Ashley Che succede? Andiamo insieme Mi fai compagnia Davvero E qua finisce Il capitolo Ragazzi Ovviamente Andiamo avanti Vediamo Un pochettino Ah guida lei Ovviamente Sembra che tu abbia Qualcosa da dirmi Leon Ho una cosa da chiederti Ah no Leon Un po' di delicadezza Ma dubito Risponderei chiaramente Cioè? Raccoon City Sai dopo l'incidente Il mondo è cambiato Cerchi di salvare una persona E ne muoiono cento Sono cambiato anch'io Tu Leon S. Kennedy Non sei cambiato Pensi di averlo fatto Ecco la mia domanda Tu sei cambiata Ada O stai di nuovo Cercando di usarmi Secondo te Ci siamo Oddio Essere usati da lei Non so quanto Pensi troppo tesoro Eh Ci vediamo Bene D'accordo E se ne va E se ne va E lo molla Esatto Come Un Coglione Così Senza dire nulla Senza Far pensare niente Vabbè Qua inizia il capitolo 13 Signore e signori Io direi di andare All'arrembaggio Su per queste scogliere E trovare la povera Piccola Ashley Che ancora spera Che noi la salviamo Insomma Cosa abbiamo Lì Ah eccola Ammazza La porta come un sacco De mondezza Oddio Queste cose qua Sembrano regate La spina Nel Di dietro Letteralmente Meglio stare attento Se non voglio essere pronto Sì Quindi bisogna pure Fare attenzione A queste maledettissime cose C'è altro che dobbiamo vedere Sembrerebbe di no Devo andare Va bene Devo Ma con Cioè Con chi parla poi tra l'altro Cioè A chi dice Devo andare Cioè Lì Ok Sappiamo Devi andare avanti Devi procedere Oh cavolo Ecco Vedete Quindi qua non si passa E questo che mi state a dire Non si passa Di qua Dobbiamo forse Disattivarla in qualche modo Non saprei Allora Vediamo un attimino Oddio Pure i pistreli Pistreli No grazie I pistreli Qua possiamo salire Sì Uh Qua sopra c'è della robetta interessante Vediamo un po' Cosa c'è Pegetash Come sempre Una gran quantità di Pegetash Un po' di polvere da sparo E qua mi sa che È ok Non abbiamo più In nulla E c'è un piccolo cieco Insomma Quindi vediamo di andare Dall'altra parte Uh Ma qui c'è il caro Eusti È già novità Porca miseria Novità Killer set Ragazzi Uh È una magnum È una magnum dotata Di mirino laser Pensare che M'ero appena comprata L'altra magnum Quindi faremo Una bellissima cosa Ragazzi Venderemo Ovviamente La broken butterfly E compreremo La killer set Costa un bel po' Però comunque ragazzi Avere una magnum È importante Quindi La prendo Mi dissocio Eusti comunque In caso Da tutto Eh Raga abbiamo Speso un botto Di soldi Ma vabbè Dettagli Estensione valigetta Resteremmo proprio Col culo a terra Ragazzi Direi di no Quindi compriamo Spray medico Rimettiamo a posto Assolutamente Ragazzi Il giubbotto E per ora Direi di stare a posto Così Ok salvata la partita Vediamo un pochettino Di andare avanti Di procedere Ah ecco Così disattiviamo Ovviamente Questa maledettissima Cosa Perfetto Quindi ora Possiamo tornare Tranquillamente Di là Però prima Vedevo mettere questa Ragazzi Ecco Nel menu Veloce Perfetto Non si è disattivata Aspetta Sì Sei spostata Non si è disattivata Ok Basta Fare caso Dove arrivano Questi maledetti Raggi laser Ragazzi Perché non vorrei Veramente Oddio No Ma ha visto Non me li Ma ha visto Ah ma ha visto come Oh no Quella è la nuova Sparachiodi Automatica Oh cazzo Rega Oh cazzo No la situazione È critica È parecchio Critica Direi Ma che cazzo Sta succedendo Qua Fra molotov E scosse elettriche Dio santissimo Andate un po' Fanculo Grazie Eh che cavolo Oddio No Rega quasi mi colpisce L'altro bastardo Ok Ok Con calma Con calma Con calma No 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 Eh dai No rega È un guaio È sempre un cazzo Di guaio Ma perché È sempre un cazzo Oh finalmente Sono riuscita a fare Un parri Ragazzi Che gioia Oddio No la plaga No Eh no La plaga No La plaga No Che schifo Oddio No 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 rega No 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 Oddio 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 Vai su Vai su Vai su Vai su Vai su Tipo Now Dio santissimo Oddio Santissimo Aiutaci tu Oddio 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 Mamma mia Rega Disattiviamo Ste cose Intanto Va Oh Cazza Rola Miseria Non ho più colpi Per questa Aspetta Aspetta No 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 È proprio direttamente Così Che cazzo Oddio È arrivato Il frate qua Oddio Il bro Spara Non si capisce Che Che cazzo Spara Non ancora L'ho capito Ragazzi E io faccio una bellissima cosa Visto che adesso ho la magnum Oddio non vorrei sprecare troppi colpi Se vedevo di sinceramente ragazzi Ok Fammo così Direttamente E' morto è morto E' morto signori è morto Meno male oddio qua stanno arrivando Altri bastardi bastardissimi Che cazzo vuoi Minchia arriva così Ma mette le mani intorno al collo Brutto stronzo Via dalle palle Mamma mia Alessandrite peseta spianta Ma allora mo me dovete dire Quanti pezzi di merda maledetti ci stanno Me lo dovete dire Quanti altri ne devono scendere Dalla sopra E me si è rotto pure il coltello L'animaccia vostra Mamma mia regà Che roba Intanto questa comunque l'avevo spostata Quindi facciamo una cosa bellissima Eh si continuate a fare sti rumori Polessi Schifosi Ma dove sono tutti Eccolo qua Ok aspettiamoli qua ragazzi E approfittiamo di questo piccolo spazio Ah so Restare Bastardo maledetto Ok Sta arrivando qualcun altro Eccolo qua Via Ah è caduto È caduto È caduto Direttamente Vabbè Mori c'è un po' Eh che cazzo Ma ho dovuto da fuoco Pure prima dei crepasso Stronzo Non è manco morto Via Mamma mia Oh regà Vediamo di procedere Perché sennò qua non mi sbrigo mai più Dio santissimo Che macello che avete fatto Un macello allucinante Allora di qua non si ripassa Comunque Di qua No ma forse di qua si E quindi posso entrare qua Rompere questo Munizioni magnum Davvero ottimo Quindi mi sa che comunque ci conviene continuare ragazzi da questa parte Ma non so se qua intorno ci sarà qualche altra cosa di utile Allora facciamo una bella cosa Saliamo prima di qua Diamo uno sguardino Alla situazione qua intorno Allora là c'è un barile Qua ci sono munizioni Allora là sopra comunque dovremo Entrare Immagino Quindi io questa Come la sposto Eh non di certo da qua ragazzi Devo fare il giro Quindi passiamo di qua E premiamo qui Ecco fatto Ok Oddio che sta succedendo Sì amore c'è un po' pure te Grazie Ok munizioni Qua posso entrare No C'era solo suo tizio Così a caso Completamente Va bene allora Adesso questa si è spostata di qua E quindi non possiamo passare di qua Per cui immagino che bisognerà fare Qualche altro giro E mo che giro devo fare? Il giro della madonna Devo tornare mi sa completamente indietro Forse Vediamo un attimo raga Ok passando di qua Adesso possiamo entrare Perfetto Infatti è qua l'ingresso Andiamo Tac tac Mi hai permesso? Oddio qua regà Sarà un delirio Immagino no? Zitto un po' Minchia Meno male che aveva detto Che questo Poi ce l'ha esplode Le teste Cristo A sore dai A mamme Da quella zoccola Mannaggia Facciamo una bella miscela Regà Oddio Io mi sono fatta colpi come una polla Come al solido No Mamma mia Mamma mia Ok vabbè niente Andiamo Gesù Giuseppe E pure Maria In qualche modo Mi devo sempre far colpi Questo è chiarissimo Pesetas Piantina rossa Oddio E dai ma mi lasciate in pace Ma quanti cazzo si La plaga grossa no La plaga grossa no Apri la tua maledetta boccaccia Stribbio Ok Perfetto Via dalle palle Mamma mia Oh che ansia di vivere Veramente Ogni volta Ogni passo che faccio Ce ne deve sta qualcuno Che mi rompe i maroni Ma mi lasciate vivere In santa pace E che palle Su E dai E mori Speriamo sia morta A posto Ok allora Scatoletta Munizioni E qua c'è altro Sembrerebbe di no Quindi saliamo Eccalo Si va bene Oddio Non c'ho più colpi per Me le posso fare Però munizioni per la carabina Meraviglioso Fantastico Davvero fantastico Ricarichiamo Prima di andare avanti Ti attrapparemo Ti attrapparemo Bellissimo Va bene Va bene Allora Rompiamo questi barilli Ragazzi Pegetash Pegetash Quante Pegetash Mi date Ogni volta Ti attrapparemo Mi è diventato miliardario Nel frattempo Pegetash Tanto per cambiare Che fai là dentro Bello Ma porca vacca Non solo l'ho mancato Lui mi ha pure colpito Mannaggia la miseria Oh E sempre a rompere i coglions E che cazzo Su Così Veramente mi sa che uso Troppi colpi ragazzi Però Non vorrei dire Sì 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 Regà Cioè Ce ne sono un centinaio Va bene Un centinaio Aspetto qua Ok Via un altro Fuori dai coglioni Chi altro Ah Fantastico Una cosetta per voi Guarda Dimmi che sono saltati in aria Eh Che strapalle enormi Regà Che strapalle enormi Nel culo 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 C'hanno pure l'elmo Sti bastardi Che cazzo siete Cavalieri medievali Te vedi che sei ridicolo Eh merda E su mamma mia Che fatica Che sudata Che fatica Che sudata Oddio Oddio Regà Oggi va così Oggi Oggi sembra Deba andare Solo ed unicamente Così Cioè Oggi Si spara Eh no Eppure questo No Cioè No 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 Regà Ma di che cazzo Stiamo parlando Ma di che cazzo Stiamo parlando Dai Serio Pure il lanciarazzi Nove Prego Cioè Ma siete pezzi di merda Sul serio No No Regà No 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 Ma di che Oggi Oh Ok Regà Sono riuscita Ad evitare Di farmi colpire Dalla cetta Ovviamente Ma ha dovuto Ma ha dovuto Colpire l'altro Bastardo Pezzo di merda Mamma mia Mamma Avete rotto Le palle Veramente Come al solito Devo fare Tutta sta fatica Sempre per avanzare Eh T'ho fatto saltare Le braccia Finalmente Prova ad usarla Adesso Il lanciarazzi Maledetto Che non sei altro E su Pesetas Risorse Pesetas Risorse Pesetas Risorse Peseta Eh Che cazzo Pesetas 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 Mamma mia Regà Mamma mia Regà Ma che Oggi Non è normale Tutto ciò Non è normale Tutta sta straca Tutta sta Stracazzo Regente E su Corri Lì Oh mannaggia Santa Tra l'altro Sto pure per morire Che cosa Meravigliosa Piccola miscela Usiamola Tipo Subito Regà Aiuto Dovete Saltare in aria Mi dispiace Ma non mi dispiace Ok almeno Pesetas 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 Un sacco di pesetas Mamma mia Che faticata Altre pesetas Tanto per cambiare Vabbè almeno Rimpolpiamo un pochettino Il portafoglio Ragazzi Perché Per comprare Sta cazzo Remagno M'ho speso Veramente una fortuna Allora Torniamo un attimo Di sotto Perché non sto Tanto capendo Dove devo andare Molto probabilmente Devo salire di qua Per procedere Ma pure qua Immagino Sarà un delirio Vero Allora il nostro obiettivo È di qua ragazzi Vediamo Mappa aggiornata Perfetto Mi ha salvato Comunque qua Il checkpoint È qui che tengono Ascoli Oddio Oddio Che sto a Vedeggiare Qua Che sto a Vedeggiare Qua Ok Intanto Almeno il lanciarazzi È saltata la testa Allora Andiamo di nuovo All'arrembaggio Ragazzi Sperando bene Che Tutto vada Per il meglio Anche se Oddio Come sta corazzato Questo Famo così Guarda Dire Oddio No Non ci credo Non ci credo Rega C'è colpi magnum Gli hanno fatto Un cazzo Gli hanno fatto Ci sono Sta plaga De merda Mamma mia Tutti sti colpi magnum Per un solo stronzo Ok Allora Vediamo se qua sotto Ragazzi C'è qualcosa di utile Vediamo un po' Non posso entrare Da qui Devo trovare Un altro modo Ma tu guarda un po' Chi l'avrebbe mai detto Allora Munizioni Qua c'è un tesoro Tra l'altro Davvero ottimo Un corone elegante Ovviamente Si possono incastonare Tante belle gemme Per cui Tornando di sopra Qua di sopra Vediamo un pochettino Che abbiamo Di qua Ok Dovremmo forse Entrare qua Fantastico Tutto sempre Dannatamente Fantastico Che pallone Gigantesche Ragazzi Allora Che abbiamo qua Una lacrima viola Oddio Ci sono altre bombe Che stanno per esplodere Qua Comunque ragazzi Allora Fortunatamente Giusto qua Hanno messo Una bella macchina Da scrivere Quindi direi ovviamente Di salvare qui la partita Ragazzi Di fermarci E di riprendere La prossima volta Per vedere Dove stiamo andando Adesso ovviamente Stiamo inseguendo Krauti Ma per riprenderci Ashley Ma in che cazzo Di posto siamo Poi effettivamente Tra l'altro E la cosa Sembra farsi sempre Più complicata Io Non oso immaginare Più avanti Cosa ci aspetta Ovviamente Aspetto i vostri pareri Come sempre Qua sotto in commento Questo video termina qui Grazie a tutti Un bacione Dovidoci a tutti ragazzi Da giocherina Ciao Dovidoci a tutti Ciao Ciao